SORPRESA! Ehi, Ragnetto! Se io sono qui, chi sta guidando? Per fortuna ho ricaricato il lanciaragnatele. Sei completamente legato, non puoi più muoverti. Chi credi che sia, Flint Marco? I giochi di Spider-Man non fermano l'uomo sabbia, ma i giochi di sabbia fermeranno Spider-Man. Non si mette tanto bene. Transegniamo l'area! E preghiamo che Spidey blocchi quel mostro. Non avevo previsto di battermi con te, ma tu hai voluto essere la nube che ha oscurato la mia spiaggia assolata e sabbiosa. È ora che il tempo cambi. Per sempre! Ok, uomo sabbia, vediamo che sai fare. O meglio ancora, guarda cosa faccio io! Bene, tutto qui quello che sai fare. Il martello è roba vecchia. Potrai continuare per tutta la notte. E tu, insetto? Penso proprio che se vincerò, mi farò un bel bagno, tuffandomi letteralmente. È finita, Spider-Man! Quando eri l'unico con i superpoteri, mi hai battuto! Ma ora l'uomo sabbia regna in contrastato! Sono io il re! Vostra maestà! Permettetemi di costruire una statua in vostro onore! Michelangelo, guarda e impara! Pfff! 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 Pfff!